E' l'indizio per trovare il titolo della canzone. Mamma mia, galoppa questo pezzo. Va bene, iniziamo a giocare con l'intesa distanza. Bo, i. Incertezza, qualcosa da genere. Incerto, incertezza. Oppure bo. Incerto, incertezza. Incerto, incertezza. Incerto, incerto. C'è traffico, non vi preoccupate. Incerto, incerto. Incerto, incerto. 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 E' brave. Quando uno è incerto dice bo. Bravissimo. Due strumenti musicali. Bo è sempre l'indizio. Bo. Andiamo avanti? Sì. Ok, incerto. T. Anche io l'ho pensato. Tempo. Tempo. Ma non si sa se è bello o non beco mai. Ma come un po'. Il tempo è un po' incerto. Tre strumenti musicali. Tre strumenti musicali. Via. No, non si sa se è bello o non beco. No, non si sa se è bello o non beco. No. No. Andiamo avanti. Tempo di. Tempo di. Tempo di. Tempo di denaro. Che parla di denaro. Sì. Denaro. Denaro. Il tempo è denaro. Ma non è. Fa le turchine. Tempo di. E. Tempo. Tempo. 10 mili decisivi. Non so. 10 mili tempo. Non credo. Tempo di. Tempo. Laura. Destino. Destino. No. Intesa distanza. Tempo di. E. B. Tempo. Debito. Brava. Debito. Debito. Brava Manuela. Debito. Esatto. A tempo. Debito. Al momento opportuno. Forse è il momento opportuno per cominciare a capire il titolo di questa canzone. Boh. È l'indizio. Quattro strumenti. Oh. Famigliana. Ce la vede? No. Ok. Allora andiamo avanti. Debito. P. Pagare. Pagare. No. Fate turchine. Debito. P. R. Prestito. Prestito. Neanche. Intesa distanza. Debito. P. R. Pr. Sì, sì. Promessa. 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 Certo. Ogni promessa è un debito. C'è una lettera Francesca, quello di sinistra, che è enorme ormai È tarantolata Valentina oggi, attenzione Cinque strumenti musicali, ditemi il titolo di questa canzone per favore Boh, è l'indizio, e vi dico solo che è una canzone famosissima A parte che sono tutte famose le nostre, ma questa è proprio famosissima Avete? No, allora, promessa è fe Fedi Fedi No, fate turchina, turchine, promessa FI Proviamo Fidanzamento Una promessa di fidanzamento No Intesa distanza, promessa FI No, Fioretto, aspetta Sì, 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 dai Fioretto Avete fatto un fioretto? Tu hai fatto un fioretto? Sì È già fatto, cioè già No, lo devo fare Ah, lo devi fare Cioè, però lo faccio sicuro Lo fai sicuro Vediamo Fioretto Bravo Allora, sei strumenti Che cosa ha mangiato la colazione stavolta? Sei strumenti musicali Vai La passiamo, la passiamo Ce l'avete? La passiamo No, no, la passiamo Non è finita Fioretto S Scherma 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 Ma non gli dice mai il titolo Cioè, lei canta E poi dice Arrangioti Tu trovi il titolo Ora Vi faccio ascoltare la canzone Con tutti e sette gli strumenti Se la sapete bene Se non la passiamo Ovviamente alle fate Torchine Che ci diranno magari il titolo Attenzione da casa Qual è il titolo di questa canzone? E il coccodrillo come fa? Sì Ce l'avete? Sì Il coccodrillo come fa? I bambini l'avevano riconosciuta Ora voi ce la cantate Io vengo lì E con la base musicale La dovete cantare Per vedere Soprattutto fare così Per favore La base Ah sì Ehi il coccodrillo come fa? Il coccodrillo come fa? Non c'è nessuno che lo sa Si dice mangi troppo Ma metta un cappotto Che con i venti funga Che troppo spesso pianga Però quando è tranquillo Come fa sto coccodrillo? Il coccodrillo come fa? Brava! Brava! Quei studio! Che squadre! Che cantanti bravi bambini Che l'avete cantato a casa E il coccodrillo come fa? Se non è famosa questa 5.000 euro Meritate all'intesa distanza L'avevano capito ovviamente Anche le fate turchine Il titolo della canzone Molto bene E ora il nostro bel No è sicura La nostra è sicura Che abbiamo